Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, notizie dal web e non solo, di oggi martedì 7 giugno. Ieri, nel tardo pomeriggio, in sala riunioni, nella meravigliosa cornice offerta dall'Hotel Mosella, si è tenuto un incontro a cui hanno partecipato il consigliere regionale Montanariello, vicepresidente della Commissione Ambiente, Edi Falcone, segretario del Circolo del Partito Democratico di Chioggia, e il senatore Andrea Ferrazzi, vicepresidente della Commissione parlamentare d'inchiesta sulle ecomafie, capogruppo nella Commissione Ambiente, Territorio ed Energia al Senato. Durante l'incontro è stata fatta un'attenta disamina sul decreto Salvamare, un decreto tanto atteso che tra le sue varie sfaccettature dovrebbe aiutare i pescatori nella loro azione di pulizia del mare. Fino ad ora i pescatori, o comunque chi raccoglieva rifiuto spiaggiato o lo recuperava occasionalmente dal mare, poteva correre il rischio di denunce con peso penale. Ora il decreto riconosce il rifiuto così raccolto alla stregua del rifiuto proveniente dalle navi e pertanto potrà essere raccolto e portato in banchina, dove le autorità portuali si dovranno attrezzare per il suo smaltimento. Nonostante gli impedimenti legislativi, i pescatori sono anni che raccolgono le plastiche portandole a terra, trovando aziende che si prendano in carico il conferimento del rifiuto recuperato e collaborando con enti quali ISPRA. Questa è solo una delle sfaccettature del decreto, che va a toccare la pesca, il turismo, ma oltre che a parlare di mare parla di fiumi e della necessità di fare educazione ambientale nelle scuole di ogni ordine e grado. Dopo un'attenta introduzione fatta dal consigliere Montanariello, l'intervento del senatore Ferrazzi è ampliato in punti salienti, ricordando che le plastiche rischiano di entrare nel ciclo alimentare attraverso i pesci. Necessario è stato offrire alle aziende produttrici della plastica monouso la possibilità di produrre qualcosa di analogo proveniente da materie diverse amiche dell'ambiente. Quindi sostenibilità non solo ambientale ma anche sociale ed economica, e questo è il punto chiave. La transizione ecologica, ha affermato Ferrazzi, è un obiettivo strategico per il quale servono competenze e idee, capacità politica e decisionale, oltre che la capacità di fare squadra e di accompagnare i processi. La riunione è completa sul canale YouTube di Chioggia Azzurra e sulle pagine Facebook Chioggia Azzurra e Pagina della Pesca. La crisi economica non c'è, Brunetta lo dica alle famiglie che non sanno più come pagare le bollette, ai 3 milioni di lavoratori precari, alle aziende strangolate dal caro energia. Così la consigliera regionale Erika Baldin del Movimento 5 Stelle in riferimento alle dichiarazioni del Ministro per la Pubblica Amministrazione nel corso di un'iniziativa nell'ambito del Festival dell'Economia di Trento organizzato dalla Provincia Autonoma e dal Gruppo 24 Ore. Brunetta, veneziano, è contrario al salario minimo per legge, non sa che secondo i dati INPS lo stipendio medio in Veneto è di 7.700 euro sotto la media nazionale. Il Veneto ha bisogno di strumenti a sostegno delle retribuzioni, come il salario minimo, che rappresenterebbe un vantaggio concreto per i nostri lavoratori, aggiunge Baldin, firmataria in regione di una mozione a sostegno del salario minimo e di un'interrogazione relativa al fenomeno del working poor, che in Italia raggiungono la quota dell'11,8%. Durante la pandemia nel nord-est la povertà è cresciuta dal 6,8% all'8,2%. Tra questi poveri ci sono anche tanti lavoratori, come dimostra la recente indagine svolta dalla Philcams di Treviso sul settore terziario, dove un addetto su 5 guadagna meno di 1.000 euro netti al mese. La crisi non c'è, Brunetta vada a spiegarlo ai camerieri trevigiani con stipendi da fame, conclude Baldin.
La Giunta regionale del Veneto, su proposta dell'assessore alla sanità e al sociale, ha approvato una delibera attraverso la quale si persegue la riqualificazione e l'aggiornamento del sistema delle dipendenze. Annualmente, fa notare l'assessore, dedichiamo a questi obiettivi circa 28 milioni di euro. Per la prima volta abbiamo programmato investimenti per 84 milioni di euro nel triennio 2022-2024. L'assessore ha sottolineato l'emergere costante di nuove sostanze e il potenziamento di quelle già conosciute, l'abbassamento dell'età del primo utilizzo e il consumo contemporaneo di droghe e alcol, il tutto in un quadro che vede un maggior numero di situazioni di cronicità. Serve quindi dare sicurezza agli operatori per una presa in carico più efficace delle persone colpite dal disagio e per un fattivo supporto ai loro familiari. La tossicodipendenza, ha affermato l'assessore, oltre che a provocare gravi patologie fisiche e psichiche, ha anche un grande impatto sulla vita delle famiglie, un quadro da affrontare con ogni mezzo a disposizione, come stiamo facendo in Veneto. Importante la collaborazione con i SERD e con le strutture del privato sociale accreditato. Oltre che elargire fondi per aiutare le assistenzialità, verranno qualificati come servizi territoriali gli attuali progetti sperimentali, oltre che attuato un meccanismo di compensazione annuale tra le varie strutture. In Veneto lo sport vince, oltre il 43% della popolazione pratica uno sport in modo continuativo o saltuario, i sedentari sono solo il 21,5%, meno sedentari dei veneti solo gli abitanti del Trentino Alto Adige. Lo studio deriva dagli ultimi dati Istat. I dati CONI del 2018 rivelano che in Veneto gli sport più amati sono calcio, pallavolo, tennis, pallacanestro e atletica leggera. Una popolazione attiva è sinonimo di una popolazione in salute con meno probabilità di sviluppare patologie in età avanzata, è intervenuto l'assessore regionale allo sport. Per questo la Regione del Veneto ha inserito nel contesto della strategia regionale per lo sviluppo sostenibile della macroarea 3 per il benessere di comunità e persone, interventi a favore della diffusione di stili di vita sani anche promuovendo l'attività sportiva e potenziando le infrastrutture sportive. Il risultato è che in Veneto sono sempre meno i sedentari. Ionio Frutta continua la sua tradizione nel garantire ottimi prodotti di ortofrutta sempre freschi. Ionio Frutta è a Sottomarina in Viale Ionio a 2 passi dalla spiaggia e da oggi integra la sua gamma con frutta e verdura chilometro zero. Grazie alla collaborazione con le migliori aziende agricole del territorio. Ionio Frutta, l'isola della freschezza. Positivo l'incontro di ieri presso il MIPAF per discutere la bozza di decreto attuativo di estensione della CISOA al settore della pesca. Un incontro che il settore attendeva da tempo e per il quale si ringrazia il MIPAF per aver voluto dare seguito alle richieste del tavolo di crisi sul gasolio richiesto da Federpesca, Coldiretti Impresa Pesca, Alleanza delle Cooperative Italiane, insieme alle organizzazioni sindacali. Abbiamo apprezzato le modalità di lavoro e il tenore della discussione col gabinetto del MIPAF per tentare di rendere lo strumento della cassa integrazione davvero utile e velocemente fruibile da parte del settore. La crisi causata dal caro gasolio ha infatti confermato quanto la presenza di questo strumento sarebbe stata fondamentale per sostenere imprese e lavoratori in questo momento di estrema difficoltà dovuta al conflitto internazionale. Nell'ambito dell'incontro sono state infatti affrontate causali e beneficiari degli strumenti della CISOA e dell'integrazione al reddito previste per i periodi di fermo pesca. Abbiamo chiesto di inserire tra le causali l'aumento dei costi delle materie prime, le giornate meteo marine avverse, nonché i fenomeni atmosferici ambientali come il caso della mucillagine del nord Adriatico. Fondamentale poi che i periodi di fermo obbligatorio e non obbligatorio vengano inseriti tra le causali, così come tutti i periodi di sospensione dell'attività lavorativa indipendenti dalla volontà dell'armatore. Così come abbiamo nuovamente richiesto che lo strumento possa essere garantito anche agli armatori imbarcati a qualsiasi titolo. 2 elementi che potranno rendere lo strumento davvero utile per tutti i sistemi della pesca italiana, fanno sapere le associazioni. Insieme a questo è la richiesta che
che lo strumento sia effettivamente utilizzabile a partire dall'inizio dell'anno, così come prevede la norma, per poter sostenere il settore duramente provato dal caro gasolio e dal prolungarsi della crisi sanitaria, in linea con l'avvio della contribuzione a carico delle imprese dal gennaio scorso. Confidiamo, proseguono le associazioni presenti al tavolo, che il momento particolare possa rappresentare la spinta per dare finalmente l'avvio a un sistema di ammortizzatori sociali atteso da anni e che potrebbe contribuire a rendere più sostenibile il futuro di questo settore. Continueremo insieme a lavorare in questa direzione. Così, in una nota di Federpesca, Alleanza delle Cooperative Italiane, Coldiretti Impresa Pesca. SD Auto. Aperta a tempo pieno tutte le sue attività di vendita nella sede di Borgo San Giovanni 1195 a Chioggia e in quella di via Emanuele Filiberto 27 ad Adria. Noleggio auto, officina, carrozzeria e centro revisioni. SD Auto vi aspetta. Ricordandovi la farmacia di turno oggi, martedì 7 giugno al Redentore in Corso del Popolo a Chioggia, vi saluto e vi ringrazio. Buona giornata a tutti.